Allora, buongiorno a tutti carissimi, sempre qui quasi in diretta dal Parco della Caffarella. Sono le 2 meno un quarto di venerdì di inizio aprile e oggi, oltre a Two Hollies, sono uscite anche altre cose, tra cui il nuovo di Gene Remover e anche il nuovo di Black Country New Road. Oggi però, per non accavallare troppe recensioni, parlerò solo di Gene Remover, che tra l'altro è tra le mie preferite nel campo dell'hyperpop, del dream pop e del nuovo shoegaze, questo in assoluto. Quindi do la precedenza a lei, tralasciando per il momento il resto. Di Two Hollies ho parlato stamattina, trovate la recensione già caricata. Allora, è uscito proprio oggi il suo terzo album, Revenge Seekers, di 12 tracce per 49 minuti di durata. Allora, io lei l'ho sempre apprezzata molto, credo che stia rinnovando non poco il campo, forse a volte, talvolta ormai un po' consunto dell'hyperpop, infatti lo sta spostando verso nuove soluzioni sonore che vanno dallo shoegaze al dream pop, soprattutto alle manipolazioni elettroniche. Lei è davvero molto brava come manipolatrice elettronica e anche come remixer, nel senso che i remix fatti da lei nobilitano i pezzi altrui. Penso per esempio con i Frost Children, dove ha partecipato anche Danny Brown, che tra l'altro sta pure in questo disco. Allora, lei, proprio due parole, transgender pure lei, ha fatto dei gioiellini hyperpop agli inizi della sua carriera, quindi intorno al 2020-2021, specialmente con l'EP Teen Week, che per me è un piccolo gioiello dell'hyperpop che può stare benissimo accanto ai due dischi dei 100 Gex. Poi dei singoli sparsi pure molto gustosi e gradevoli, belli soprattutto anche, e lì si notava una sua tendenza a spostarsi verso appunto altre cose per non ripetersi nell'hyperpop, perché nell'hyperpop già aveva dato una buona dose pneumatica di hyperpop a parecchi, tipo 180 bpm al minuto, con Daria Core, Leroy, e quelli li trovate caricati su YouTube, su Spotify non ci stanno più. E in proprio fece 2 album ben recensiti un po' da tutti e accolti bene anche dal pubblico: Frailty del 2021 e Census Designated del 2023, che però appunto proponevano di Other Side, l'altra faccia di Gene Remover, cioè quella legata a sperimentazioni più sul dream pop. Posso pensare i Velocity Girl di Copacetic, qualcosa anche di 4AD anni 80, certe trame potrebbero essere dei Cocteau Twins, però senza la voce di Elizabeth Fraser chiaramente, e certo shoegaze di derivazione più che My Bloody Valentine, più derivazione Slowdive o Catherine Wheel. Ecco, specialmente Census Designated è stato ben accolto veramente un po' da tutti. Poi con suo l'altro moniker, alter ego, Venturing, ha fatto altri esperimenti sul campo sempre del dream pop, però secondo me meno pregnanti rispetto a quelli a suo nome vero e proprio, e questo album che è uscito proprio oggi secondo me è il suo migliore in assoluto, perché racchiude bene la sua anima hyperpop con le sperimentazioni elettroniche, con il noise, anche un po' di industrial, con l'hip hop, con l'hyperpop, eccetera eccetera. Allora, si inizia subito con Twice Removed, che appunto mixa l'hyperpop con sempre elementi disturbanti noise e qualcosina di shoegaze, quindi già questo è un bel apripista. Poi c'è il pezzo molto buono con Danny Brown, che con il suo frenetico rapping che nobilita Psycho Boost, che nel suo interno mescola noise e techno, oltre l'hip hop frenetico
soprattutto il rapping frenetico di Danny Brown, e qui veramente Danny Brown è ben sfruttato, da una bella performance, mi è piaciuto molto. Poi Star People ricorda invece le trame di Frailty, quindi quelle proprio più dream pop. Poi Experimental Skin, ottime manipolazioni elettroniche e quasi industriali nel suo interno, quindi è un pezzo tosto. Poi ci sta Engels in Kero, che invece ricorda Teen Week, esattamente come nel pezzo di chiusura, che era già un singolo uscito qualche mese fa, JR, che sarebbe Gen Remover, che riporta appunto ai climi di Teen Week, quel diciamo spiritoso e gioioso hyperpop alla 100 Gags. Poi Turn Up or Die, c'ha invece dei breakbeat distorti, anche questo, insomma, il disco è tosto, non è il suo disco, diciamo, più sperimentale. Poi Professional Venegans, sonorità da videogioco impazzito, eppure questo è come sentite dei Crystal Castles un po' all'ennesima potenza, cioè c'ha tutte sonorità distorte e appunto dicevo e noise, quindi sonorità da videogioco impazzito, e appunto si chiude il disco con uno JR che ho già detto ricorda un po' le cose che faceva con Teen Week, cioè agli inizi col suo primo hyperpop, quello solare e gioioso. Ecco, quindi promossa assolutamente, disco ottimo, mi sento di dargli un bel 7 pieno, e per me è il suo miglior album in assoluto, forse insieme a Census Designated per il lato quello più dream pop, però questo, ripeto, mescola sapientemente bene tutto ciò che lei ha fatto dal 2020 a oggi, quindi è la sua summa, è il suo proprio, non voglio dire testamento perché è giovane, deve ancora dare molto, però è il suo zenith. Ecco, detto questo, ci sentiamo penso domani.